Negli infiniti sereni. Da giovane, specchiandomi nello stagno del giorno per giorno, mi dissi che la vita era un'occasione fugace che mi faceva guardare gli altri inutilmente. Da vecchio ho capito che quando sarò tornato negli infiniti sereni, dove c'è la parte profonda della mia coscienza, guardando gli altri, vedrò me stesso. Perché nel tempo e nello spazio indefiniti siamo tutti uguali di fronte all'assoluto.